odi melisso io vuo contarti un sogno di questa notte che mi torna a mente il riveder la luna io me ne stava alla finestra che risponde al prato guardando in alto ed ecco all'improvviso distaccasi la luna e mi parea che quando nel cader si approssimava tanto crescesse al guardo infinché venne a darti colpo in mezzo al prato ed era grande quanto una secchia e di scintille vomitava una nebbia che stridea si forte come quando un carbon vivo nell'acqua immergi e spegni anzi a quel modo la luna come ho detto in mezzo al prato si spegneva anerando a poco a poco e ne fumava l'erba intorno intorno allora mirando in cielo vi rimaso come un barlume o un'orma anzi una nicchia ondella fosse svelta in cotal guisa che io ne agghiacciava e ancora non m'assicuro e ben hai che temer che agevol cosa fora cadere la luna in sul tuo campo chissà non beggiam noi spesso di state cadere le stelle egli c'ha tante stelle che picciol danno è cadere l'una o l'altra di loro e mille rimanere ma sola a questa luna in cielo che da nessuno cadere fu vista mai se non in sogno